Seems like a pretty! Like a pretty! Dingo! No importa!!! Take a pretty! Sportsbook! S Onto la parte Membersival Talks. S in Internet Nooo! Nooo! Vai per me! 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 Dai, dai! Dai! Uoooooh! I nostri carri sono peggiore di quelli di Candrella, ragazzi. Era Candrella che è sbagliata tanto il cross però... Uoooooh! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Grazie! Grazie! Vai, lontici! Vai, lontici! Forza! Siamo in domandesimo, continuare a fare canzidare. Setticinto, canzidare! Vai! Vai! Tu! Vedete quel pallone giallo? Voi! Voi! Vai! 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 Vai, vai! Gituà! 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 Dai che buona! Oh! Oh! Voi! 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 Voi!